Achillea mille foglie, nome scientifico Achillea mille folium. Altro nome Achillea comune, appartenente alla famiglia delle Asteracee composite. È una nota pianta officinale che vanta numerose proprietà. Una pianta naturale, erbacea, perenne, rizomatosa e lievemente suffrutticosa, ricoperta di peli o di lanugine, con un odore aromatico, alta da 30 a 60 fino a 80 cm, perenne, aromatica, con rizoma ramificata e strisciante e fusto diritto, alla cui sommità dei corimbi portano diversi capolini di fiori profumati bianchi e rosati. L'aspetto è densamente cespitoso, dato soprattutto dalle foglie tipiche molto frastagliate in profondità di questa specie. L'epiteto della specie è riferito alle numerose lacinie fogliari che caratterizzano questa pianta. L'impollinazione dei fiori avviene tramite insetti. Si tratta di una pianta spontanea in tutto l'emisfero boreale. Cresce tranquillamente in tutte le regioni italiane, specie comune soprattutto nell'Italia settentrionale. Fiorisce in zone campestri incolte lungo i margini dei sentieri fino a 2200 metri sul livello del mare. Nelle Alpi e negli Appennini preferisce i pascoli montani e le rupe umide. Non soffre di siccità o di freddo, ma evita ambienti troppo umidi. Quindi vi faremo vedere un bel video su questa pianta naturale. E nel testo del video troverete una bella spiegazione. Siamo a Branzi, in Alta Val Brembana, nel Parco delle Orobie. Troviamo questa bella area naturale con tante piante, tanti fiori, veramente molto interessante. Ecco, poi troviamo questa bellissima pianta naturale. Poi su questa pianta troviamo diversi insetti e ne vedrete alcuni.
nome del genere fu adottato da Linneo, riprendendo un vecchio termine greco-romano che alludeva a una pianta usata da Achille, che secondo la tradizione, tramandataci da Plinio il Vecchio, la usò per guarire le ferite dei suoi compagni. Tale virtù l'aveva presa dal suo maestro Chirone. Parte dei fiori sono bianchi, ma però poi ne troviamo anche rosa. Certo, quelli rosa sono meno di quelli bianchi, però sono anche questi molto belli. Riprese autore Orazio La Corte.